Ciao a tutti! Il prossimo progetto che faremo insieme è questa borsa Granny che io trovo deliziosa. È una borsa abbastanza piccola, misura 18x18 ed è fatta di due mattonelle, una davanti e una dietro. Ultimamente è tornata di gran moda il Granny e tutto quello che è appunto piastrelle da unire insieme. E siccome molti di voi mi hanno detto che avevano voglia di vedere la tecnica, oggi in particolare vedremo come costruire la mattonella. Quindi partiremo da questo schema rotondo per poi farlo diventare quadrato e farlo crescere con il Granny classico, quindi con le triplette da 3 punti alti. Nel prossimo tutorial vedremo come unirle insieme per ottenere questo risultato, vedremo come fare la tracolla e tutti gli elementi di finitura della borsa. Io ho utilizzato questo cotone, che è un cotone che nell'etichetta dice di lavorare con ferri da 4 mm e l'ho lavorato con l'uncinetto da 3 mm perché il lavoro venisse un po' più compatto. Questo è un filato bellissimo che però è un filato a tantissimi capi, per niente ritorto, che anche il sito dove l'ho comprato sconsigliava di lavorare con l'uncinetto. Quindi è un cotone bellissimo, ma tutti questi fili tendono un po' ad impigliarsi nell'uncinetto, quindi ogni volta che lo vedo mi viene voglia di comprarlo per lavorarlo, poi quando lo lavoro penso che non è stata una grande idea, ma alla fine il risultato è sempre fantastico. Ma non perdiamo altro tempo e mettiamoci all'opera. Iniziamo la lavorazione da un cerchio magico e per essere certi che il cerchio non si apra facciamo 2 volte il filo intorno al dito e come al solito entriamo, prendiamo il filo, facciamo una catenella e questo è il cerchio magico. Nel primo giro lavoriamo 8 mezzi punti alti e il primo mezzo punto alto lo sostituiamo con 2 catenelle. Questa è la prima e lavoriamo anche la seconda. Ed ora lavoriamo altri 7 mezzi punti alti. 1 e 7. Quindi 7 punti alti più le catenelle iniziali e fa 8 e chiudiamo il cerchio. Per come chiudere questo tipo di cerchio magico, se vi serve, ho fatto un video specifico che vi lascio linkato nel box informazioni. E chiudiamo il giro con un punto bassissimo sul primo mezzo punto alto lavorato, quindi sulla seconda catenella. Così. E il primo giro termina qui, quindi facciamo una catenella e tagliamo il filo. Estraiamo. Cambieremo colore in ogni giro e quindi per ogni cambio di colore prepariamo il nuovo colore con un nodino iniziale. Così, estraiamo l'uncinetto e prendiamo il lavoro. Possiamo entrare in un qualunque punto del giro. In questo giro lavoreremo non nei punti, ma tra i punti, quindi entriamo tra un punto e l'altro e portiamo fuori l'asola del nuovo colore. Così. Nel secondo giro lavoreremo gruppi di 3 punti alti chiusi insieme separati da 2 catenelle. Quindi per il primo punto alto non chiuso lavoriamo 2 catenelle e poi lavoriamo altri 2 punti alti non chiusi nello stesso punto, quindi tra i primi 2 punti. Così, 3 punti alti non chiusi ed ora li chiudiamo insieme. Lavoriamo 2 catenelle e ripetiamo, quindi entriamo tra i punti e lavoriamo nello stesso punto 3 punti alti non chiusi, quindi così, ne lavoriamo 3 e poi li chiudiamo insieme. Così. Lavoriamo 2 catenelle e ripetiamo per tutto il giro, quindi per 8 volte in tutto, 3 punti alti non chiusi, chiusi assieme, 2 catenelle. Apriamo bene il lavoro per vedere dove entrare con l'uncinetto.
Terminate le 8 ripetizioni, chiudiamo con un punto bassissimo sopra il primo gruppo di 3 punti alti non chiusi assieme. Così. Lavoriamo una catenella di sicurezza e tagliamo il filo. Anche nel terzo giro agganciamo il filo come abbiamo imparato, quindi prepariamo un nodino iniziale, entriamo tra 2 gruppi di 3 punti alti non chiusi assieme, portiamo fuori il filo e agganciamo con una catenella, che è la prima delle 3 catenelle che lavoreremo per sostituire il primo punto alto, quindi 2 e 3. Queste 3 catenelle contano come primo punto alto. In questo giro la ripetizione che ripetiamo è: lavorando tra 2 gruppi lavoriamo 3 punti alti, quindi 2, 3, e se vogliamo possiamo approfittare per nascondere le codine. Separati da una catenella, quindi una catenella e passo tra i 2 gruppi successivi, quindi nell'archetto lavoro 3 punti alti, 2 e 3, e lavoro una catenella. E questa è la ripetizione che ripetiamo per tutto il giro: 3 punti alti nell'archetto, una catenella. Terminate le 8 ripetizioni, come al solito chiudiamo con un punto bassissimo nel primo punto, che in questo caso è un punto alto, e quindi la terza catenella lavorata. Una catenella di sicurezza e tagliamo il filo. Agganciamo come al solito il nuovo colore tra 2 gruppi, quindi nell'archetto, e lavoriamo 5 punti alti. Il primo lo sostituiamo sempre con 3 catenelle. Quindi lavoriamo 5 punti alti in tutto in questo archetto. 2, 3, 4 e 5. E separiamo i gruppi di 5 punti alti con una catenella. E questa è la ripetizione che ripetiamo per tutto il giro: 5 punti alti, una catenella. E chiudiamo con un punto bassissimo nel primo punto alto lavorato del giro, la terza catenella. Una catenella di sicurezza e tagliamo il filo. Con i primi 4 giri abbiamo lavorato la mattonella rotonda. Con il quinto giro creeremo il quadrato. Agganciamo il filo del nuovo colore e in questo archetto per il momento lavoriamo 3 punti alti. Il primo lo sostituiamo con 3 catenelle. 2 e 3. Lavoriamo 2 catenelle e nel prossimo archetto 3 punti bassi. 1, 2, 3. 2 catenelle e nel prossimo archetto creiamo il primo angolo, quindi lavoriamo 3 punti alti, 1, 2, 3, 3 catenelle e 3 punti alti. E 3, 2 catenelle, 3 punti bassi, 2 catenelle e nel prossimo archetto creiamo un altro angolo e andiamo avanti così. Negli angoli lavoriamo 3 punti alti, 3 catenelle, 3 punti alti, separiamo con 2 catenelle e lavoriamo 3 punti bassi, 2 catenelle e un altro angolo. Quindi in un archetto lavoriamo un angolo e nel successivo
un laterale e via così per tutto il giro. E una volta lavorato tutto il giro, torniamo al primo archetto. Nel primo archetto avevamo lavorato 3 punti alti. Terminiamo anche questo angolo lavorando 3 punti alti. 1, 2, 3 e 3 catenelle. 1, 2, 3. E chiudiamo con un punto bassissimo nel primo punto alto, quindi nella terza catenella lavorata del giro. Lavoriamo una catenella di sicurezza e tagliamo il filo. Con questo giro abbiamo reso la piastrella quadrata. Da adesso in poi lavoreremo la lavorazione granny classica. Agganciamo il filo del nuovo colore e nel quinto giro, in questo primo archetto, lavoriamo intanto 3 punti alti, 2 e 3. Lavoriamo una catenella e 3 punti alti nel prossimo archetto. 1, 2, 3. Una catenella e 3 punti alti nel prossimo archetto. 3, una catenella e nel prossimo archetto lavoriamo l'angolo e lavoriamo nell'angolo 3 punti alti, 3 catenelle, 3 punti alti. 1, 2, 3, 1, 2, 3 catenelle e altri 3 punti alti. 1, 2 e 3. E continuiamo con il lato e nel lato lavoriamo sempre una catenella e un gruppo di 3 punti alti nell'archetto. E continuiamo così per tutto il giro, quindi negli angoli lavoriamo 3 punti alti, 3 catenelle, 3 punti alti e negli archetti del lato lavoriamo 3 punti alti separati da una catenella. E come per il giro precedente, una volta lavorato tutto il giro, terminiamo l'ultimo angolo lavorando 3 punti alti, 1, 2, 3 e 3 catenelle. 1, 2, 3. E chiudiamo il giro con un punto bassissimo sul primo punto alto lavorato. Una catenella di sicurezza e tagliamo il filo. A questo punto si tratta solo di ripetere l'ultimo giro che abbiamo fatto per tutta l'ampiezza della mattonella che desideriamo. Quindi nel prossimo giro, per esempio, lavoreremo l'angolo sempre con 3 punti alti, 3 catenelle, 3 punti alti, una catenella di separazione e gruppi da 3 punti alti sempre separati da una catenella. L'unica cosa che cambia è che più andiamo avanti, più numero di ripetizioni avremo sui lati, però la lavorazione è sempre la stessa. Un'altra piccola attenzione appunto da avere è quella di iniziare i giri al centro di uno degli angoli. In questo modo, a parer mio, si vede meno l'inizio del giro. Se iniziassimo qui si vedrebbe di più sia l'aggancio che il fatto che questo non è un punto alto ma sono 3 catenelle, invece in mezzo qui si vede molto meno. Alla fine della mattonella o anche via via che il lavoro progredisce dobbiamo nascondere tutti i filetti dietro, quindi con un ago da lana li nascondiamo attraverso la lavorazione. Nell'angolo, quando cominciamo a lavorare gli angoli così, è molto semplice perché basta proprio passare attraverso tutti i punti dell'angolo. E tagliamo.
Per esempio questo filo l'abbiamo lavorato attraverso i punti durante l'angolo e per essere sicura che non si sfili dai punti, se magari è un oggetto che verrà lavato e rilavato, ripasso di nuovo attraverso i punti, quindi salto il primo filetto e dal secondo entro e ripasso attraverso tutti i punti. Quando facciamo questo lavoro non tiriamo mai troppo, altrimenti arricciamo i punti. In questo modo all'andata l'ho lavorato, al ritorno l'ho ripassato attraverso i punti e agganciato qui all'inizio. In questo modo sono certa che non si disferà. E adesso possiamo tagliare. Allo stesso modo nascondiamo tutti i filetti del granny. E questo è il risultato una volta che abbiamo lavorato altri 3 giri di granny classico, quindi sui lati 3 gruppi da 3, una catenella e negli angoli 3 gruppi da 3, 3 catenelle, 3 gruppi da 3. Come vedete l'unica cosa che cambia è il numero di ripetizioni nei lati. In questo giro che avevamo lavorato insieme avevamo 2 ripetizioni tra gli angoli, nel giro successivo ne abbiamo 3, nel giro successivo 4, 5 e così via al crescere dei giri. Per la grandezza che io voglio per la mia borsa, a me è sufficiente così. Se voi volete una borsa più grande o state lavorando con un filato più sottile, lavorate giri come questi fino più o meno alla grandezza desiderata. Considerate che aggiungeremo come lavorazione più o meno altri 2 cm per lato. Un altro suggerimento che vi posso dare nella lavorazione dei granny è che quando cominciamo il giro non cominciamo sempre dallo stesso angolo, quindi se nel giro color senape ho iniziato qui, nel giro bianco magari comincio qui, nel giro blu qui e così via. In questo modo si noterà ancora meno l'inizio del giro. Una volta arrivati quindi all'ampiezza desiderata della borsa, lavoriamo i giri che ora lavoreremo insieme. Arrivati quindi alla grandezza desiderata del nostro granny, agganciamo il filo del colore dominante, quindi quello che vogliamo che sia predominante per la nostra lavorazione. In questo giro lavoreremo mezzi punti alti e quindi il primo mezzo punto alto lo sostituiamo con 2 catenelle. E in questo primo archetto lavoriamo altri 2 punti mezzi alti, quindi in tutto 3 mezzi punti alti. 2, 3. E nel frattempo cominciamo anche a nascondere la codina. In questo giro lavoreremo un mezzo punto alto sopra ogni punto alto, quindi in questo caso 3 mezzi punti alti, 1, 2, 3 e 2 mezzi punti alti nell'archetto, 1 e 2. Un mezzo punto alto sopra ogni punto alto, e 2 mezzi punti alti nell'archetto. E continuiamo così fino al successivo angolo. E arrivati all'angolo lavoriamo 3 mezzi punti alti, 1, 2, 3, una catenella e 3 mezzi punti alti, 1, 2 e 3. E qui spostate un po' il lavoro perché altrimenti non vedete il primo punto da lavorare qui. E continuiamo. Un mezzo punto alto sopra ogni punto alto, 2 nell'archetto
e nell'angolo 3 mezzi punti alti, una catenella, 3 mezzi punti alti e continuiamo così per tutto il giro. E un altro trucchetto per non far vedere dove chiudiamo invece il giro precedente, nel giro precedente qui avevamo le 3 catenelle e avevamo chiuso con il punto bassissimo, è quando lavoriamo l'angolo, lavoriamo per esempio in questo caso 3 mezzi punti alti, la catenella e altri 3 mezzi punti alti e lavoriamo così. 1 e 2 punti alti prima del nodino, quello che abbiamo fatto della catenella di chiusura, e il terzo mezzo punto alto lo lavoriamo appena dopo il nodino, così, in questo modo, con i fili che passano dopo il nodino. In questo modo il nodino viene nascosto dall'ultimo punto e non si vede assolutamente la chiusura del giro. E proseguiamo. E per terminare il giro, come al solito, completiamo l'ultimo angolo. Quindi in questo caso lavoriamo 3 mezzi punti alti. Una catenella e un punto bassissimo nel primo mezzo punto alto lavorato, quindi nella seconda catenella. Così. Lavoriamo un ultimo giro e in questo giro lavoreremo tutti i punti bassi, quindi lavoriamo una catenella, un punto nello stesso punto in cui abbiamo chiuso con il punto bassissimo e un punto in ogni punto fino ad arrivare all'angolo successivo. Arrivati all'angolo dove abbiamo lavorato una catenella nel giro precedente, nell'archetto della catenella lavoriamo 3 punti bassi. 1, 2, 3 e ricominciamo a lavorare un punto in ogni punto. In questo caso attenzione perché i 3 punti nascondono il primo mezzo punto alto e quindi ricordiamoci di lavorare anche il primo punto, anche se non si vede, e lavoriamo un punto in ogni punto e andiamo avanti così per tutto il giro. Lavorato tutto il giro, nell'ultimo angolo, anziché fare 3 punti bassi, ne lavoriamo solo 2. 1, 2. E tagliamo il filo un po' lungo. Infiliamo il filo in un ago da lana ed entriamo nella catenella del primo punto basso lavorato, così in tutta la catenella. E retrocediamo al centro della catenella dell'ultimo punto lavorato. In questo modo creiamo un'ulteriore catenella ed è proprio la catenella del terzo punto che avremmo fatto nell'angolo. Dietro facciamo un nodino e perdiamo il filo. E tagliamo. E la mattonella è pronta. Per oggi terminiamo qui. Abbiamo imparato a fare il granny, quindi la piastrella, abbiamo capito che possiamo farla grande quanto vogliamo, prepariamo quindi 2 piastrelle uguali e nel prossimo tutorial vedremo come creare la borsa, come creare la tracolla, come unirle insieme per ottenere questo risultato e vedremo anche, se vi piace l'idea, come fare un bottoncino come questo e un cordoncino di chiusura. Io come al solito vi ringrazio un sacco di aver visto anche questo video, spero che vi piaccia, che vi possa essere utile. Aspetto i vostri commenti qui sotto, se realizzate queste piastrelle mandatemi le foto su Facebook o taggatemi su Instagram. Se vi è piaciuto il video mettete un bel like e condividete e iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto. Ed io come al solito vi mando un grande abbraccio, un bacio e ci vediamo alla prossima. Ciao!